Ma perché il povero Sarko è morto? Guarda, si vede la spina ingorrosata! Spermiamogli l'aveniglia, va! Anni, che prossimo non è qui! Non è qui che cosa? Spermanno la spina ingorrosata! Spermanno la spina ingorrosata! Spermanno la spina ingorrosata! Un povero Sarkozy, non ho parla! Spermanno la spina ingorrosata! Spermanno la spina ingorrosata! Grazie.